dieci semaforo 5 4 3 2 1 vai destra 3 lunga lunga 10 sinistra 3 meno per destra 3 per destra 3 30 sinistra 3 attenzione vuoto sinistra 3 meno 50 sinistri destra 3 meno attenzione destra 3 meno 30 destra 3 fidati per sinistra 3 50 ai gassoni sinistra 4 fidati 20 sinistra 4 per destra 4 meno sale destra 4 meno sale 50 addosso sconnesso vai sinistra 3 per destra 3 20 destra 3 meno 30 sinistra 3 meno lunga 30 destra 3 più 30 destra 4 per sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno 20 destra 3 più 30 destra 4 30 sinistra 3 meno in destra 4 30 e attenzione attenzione destra 3 per per attenzione sinistra 3 meno gira sinistra 3 meno gira per destra 3 meno 10 destra 2 gira destra 2 gira 30 e attenzione attenzione piglio destra in sinistra 4 piglio destra ok in sinistra 4 30 sinistra 3 meno meno gira attenzione sinistra 3 meno meno gira piano piano ok 20 destra 3 meno meno 50 destri attenzione attenzione destra 3 meno meno in attenzione sinistra 3 meno bravissimo sinistra 3 meno 70 vai destra 4 per sinistra 3 meno destra 4 per sinistra 3 meno per destra 3 meno per sinistra 3 lunga lunga sinistra 3 lunga lunga destra 3 meno sinistra 4 destra 4 in sinistra 4 30, destra 4, meno Per sinistra 3, per destra 3, meno 20, sinistra 3, meno Sinistra 3, meno 10, attenzione Sinistra 3, meno, meno Sinistra 3, meno In destra 3, meno, meno, gira Destra 3, meno Per sinistra 3, meno 20, destra 4, per destra 4, meno Per destra 4, meno Sinistra 4, per destra 4, scende e stai dentro Per sinistra 3, meno Sinistra 4 Bravissimo, sinistra 4 Attenzione, attenzione, destra 3, meno, scende Destra 3, meno, scende Vai, 30 Ok, 30 Sinistra 4, non tagliare E sul ponte, destra 4, stringe 30, piglio sinistra Ok Vai, sporco, sporco 30, sinistra 4 Settanta Sinistra 4, meno Sinistra 4, meno 20 Destra 3, meno Destra 3, meno Sporchissimo 30, sinistra 4, due tempi Uno E due Per attenzione, destra 4 Due tempi Sinistra 4 50 Sinistra 4, per destra 4, meno, meno Gira Destra 4, meno, meno Gira 50 Sinistra 4, lunga, lunga Tre tempi Tre tempi Per destra 4 In sinistra 3, meno, meno Sul ponte Meno, meno Sul ponte In attenzione, piglio destra 50 50 Sinistra 4 20 Sinistra 3, meno Gira Sinistra 3, meno Gira 30 Destra 4 Per attenzione, destra 3, meno Meno, gira Destra 3, meno, meno Gira 20 Sinistra 3, meno, gira Sinistra 3, meno, gira 30 Attenzione, attenzione Destra 3, gira Destra 3, gira In sinistra 4 Destra 4 70 Destra 4, meno Destra 4, meno In sinistra 3, più Per attenzione Sinistra 3, meno, gira Sinistra 3, meno, gira 50 Destra 4, meno, meno 4, meno, meno 50 Sinistra 4 Per attenzione, attenzione Destra 3, meno, gira Sinistra 4, due Tempi 20 Destra 3 Vai Bravissimo 20 Destra 3 100 Ai gassoni Sinistra 4 70 Destra 4, meno Destra 4, meno Per sinistra 3, più Lunga, lunga 3, più Lunga, lunga Attenzione 30 Destra 4 20 Sinistra 4 30 Attenzione che è umido 30 Destra 4, apre 30 Destra 4 In attenzione Sinistra 3, meno Attenzione Sinistra 3, meno 20 Destra 3, apre 3, apre 30 Sinistra 3, meno Sinistra 3, meno Destra 3, meno Sinistra 3, più Destra 4 50 Sconnesso Salta E attenzione Destra 3, meno Sali Per sinistra 3, meno Sinistra 3, meno 30 Sinistra 4 30 Destra 3 Per sinistra 3, più Su 30 Destra 4 20 Destra 3, meno Gira Meno Gira 20 Sinistra 3, meno Gira 3, meno Gira 30 Destra 3, gira 3, gira 30 Sinistra 4 Per attenzione Destra 3, meno Gira Attenzione Destra 3, meno Gira 20 Sinistra 3, meno 2 tempi Sinistra 3, meno 2 tempi Destra 4 30 Sinistra 4, più 30 Destra 4, meno Sinistra 4, più 50 50 50 Pista Destra 4 70 Su fine Vai, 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 fine Ok Bravissimo E' stata dura ma è stata bellissima Vi jantai Grazie a tutti Grazie a tutti E' stata Grazie a tutti